Ciao mamma, come stai? Onestamente ho provato a dimenticarmi di te e di tutto quando vi ho lasciato tempo fa, ma non ci sono mai davvero riuscito. Starti così lontano poi non ha aiutato come previsto. Fino ad ora non ero pronto, ma è arrivato il momento di raccontarti la mia storia, la nostra storia. Inizia il giorno in cui sono partito. È impresso nella mia mente e qualcosa in me mi ha costretto a rivivere quel ricordo ancora ed ancora. Ero giovane, esuberante, arrabbiato e forse anche un po' ingenuo. Guardavo fuori dalla finestra e pensavo che quel posto mi stava stretto, che alla prima occasione sarei dovuto andarmene. Tu eri vecchia e triste, un po' come quel paesaggio fuori dalla finestra. Che fossi anche bella l'ho capito solo dopo. L'occasione che aspettavo era finalmente arrivata, per te troppo presto, per me troppo tardi. Mi hai guardato sparire all'orizzonte con una valigia piena di sogni e progetti, vestito di paura. Sì, paura. Quel giorno sceglievo il mio destino, la strada che avrei percorso. Ma dove mi avrebbe condotto questa strada? E se non ci fosse stata una possibilità di tornare? Mi hai semplicemente lasciato andare. Dicono che la vita ti ponga sempre davanti a un bivio, ma una volta che decidi quale strada intraprendere non c'è via di ritorno. Alla fine della mia strada c'era la città che da tempo sognavo, i grattacieli, le persone, le luci e quella piacevole confusione. Era tutto come l'avevo immaginato. Iniziava la mia nuova vita, il tempo passava e io credevo di essere soddisfatto. Ma c'era qualcosa che non andava. Giorno dopo giorno avevo la sensazione che tutto fosse completamente sbagliato. Come quando un cantante suona le note di una bellissima canzone. Quando uno scrittore ha foglio bianco davanti, ma non sa con cosa riempirlo. Quando un attore va in scena e dimentica le parole del copione. Ho capito tardi che quello sbagliato ero io. Incompleto e fuori posto. Guardavo il panorama che avevo tanto sognato, ma iniziavo a immaginare cosa succedeva lontano a casa. Sentivo le voci dei bambini che giocavano, il suono delle campane della chiesetta, la pace da cui tanto volevo fuggire. Si insinuò lentamente in me un forte desiderio di tornare. All'inizio era solo un pensiero che mi sfiorava, ma diventò un tormento. Gesti e posti risvegliavano costantemente i ricordi della mia infanzia. Dicono che la vita ti ponga sempre davanti a un bivio, ma una volta che decidi quale strada intraprendere non c'è via di ritorno. Quello che dimenticano di dire è che le strade in realtà hanno sempre due direzioni e nulla può impedirti di tornare sui tuoi passi. Prendere questo treno è una cosa che andava fatta e basta, non vi sono spiegazioni logiche o motivazioni. Dal finestrino si intravedono già quelle dolci colline e pregusto il momento in cui sarò arrivato. Mamma, aspettami, sto tornando. Ehi, ricordo ancora quando ti ho lasciata, il nodo in gola mentre sbatto la porta di casa, la voglia di cambiare, una vita mai cambiata, adesso penso a quante volte poi ti ho rinnegata. E ricordo quel giorno mentre cercavo Dio, l'unico strano lì in mezzo ero sempre io. Mi dicevano quello che sogno è un'utopia, aspettavo il treno in una fredda ferrovia. I'm sorry, it's time to go. Feel you in my soul, I feel you in my veins. Would you get off this way? E stai sicuro un giorno tornerò, poche ore dopo partirò. Vedo le lacrime di mia madre, voce rotta di mio padre. Valigia in mano, partire lontano per strada fai piano. Quando arrivo vi chiamo, pendolari viaggiamo per studio e lavoro, motivi ne abbiamo. Lasciare un cielo stellato per una città costernato di luci simili ma non uguali alla terra che ho sempre amato. Ritorno a casa, guardo il paesaggio, la gente con cui son cresciuto. Dietro la porta, accolto braccia aperte ogni volta. I'm sorry, it's time to go, but I feel you in my soul, I feel you in my veins. Would you get off this train? E stai sicuro un giorno tornerò, poche ore dopo partirò. Vedo le lacrime di mia madre, la voce rotta di mio padre. Oggi sono qui e mi trovo a pensare, a distinguere il bene col male. Ho tante opportunità, al contrario delle possibilità che tu non mi hai saputo dare. I grattacieli sono alti come montagne, ma il mio cuore è freddo come le lande. Mi manca casa mia, mi manca la mia gente, mi mancano i momenti, mancano i silenzi. I'm sorry, it's time to go.
soul. I feel you in my veins. I want to get off this. Un giorno tornerò, poche ore dopo partirò. Vedo le lacrime di mia madre, la voce rotta di mio padre. Go, but I'll feel you in my soul.